Oggi parliamo di un'espressione che è abbastanza slang, che è I got it. Personalmente la uso parecchio e vuol dire ho capito. Basta. Qualcuno vi spiega qualcosa, magari di molto lungo, e voi dite, finalmente quando lo capite voi dite Oh, I got it. Thank you for the explanation. Ok, I got it, I got it. I got it. Capito. Un altro significato di I got it è me ne occupo io. Don't worry about washing the dishes. I got it. Non preoccuparti dei piatti da lavare, ok? Ci penso io. I got it. Un altro significato di I got it è ce l'ho. Mi si è accesa una lampadina, ok? Ho trovato la soluzione, oppure ho avuto un'idea. What can we do to fix it? Cosa possiamo fare per aggiustare magari la situazione? Oh, I got it. Ok. Oh, mi si è accesa. Ah, una. Ah, già. Ah. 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 Comunque io uso I got it più spessamente quando capisco qualcosa. Qualcuno mi spiega qualcosa e io dico Oh, I got it. I got it. Thank you. I got it. Ciao. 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 Grazie a tutti.